Fatte attenzione alle parole, non sono tutte vere, non sono tutte leggere, non sanno tutti leggere. Pesano e poi cadono, saltano e poi scadono. Fate attenzione a come le tenete, a come le dite, a come le accaressate, a chi le lasciate, a come le tenete, tra le dita, se le dite. Fate attenzione alle parole, non sono tutte vere, non sono tutte leggere, non sanno tutti leggere. Pesano e poi cadono, saltano e poi scadono. Fate attenzione a come le tenete, a come le dite, a come le accaressate, a come le prendete. A chi le lasciate, a come le tenete, a come le tenete, tra le dita, se le dite. Fate attenzione alle parole, non sono tutte vere, non sono tutte leggere, non sono tutti così facili. Facili le parole, le parole, pesano e poi cadono, saltano e poi scadono. Fate attenzione a come le tenete, a come le dite, a come le accaressate, a chi le lasciate, a come le tenete. Tra le dita, se le dite.